Ok. E sono capitato da bianco, ragazzi, ma avete un'influenza incredibile, quindi posso fare D4. D4, B5, B5. Può avere il senso di evitare C4, però vediamo se è così. Ok, può avere il senso di evitare C4, ma chiaramente su E4 si chiama difesa Polish. Non lo sapevo, ragazzi, non avevo idea. Già qui può rischiare di, cioè una struttura pedonale che non è buona. Poi in realtà questa apertura, cioè che sarebbe anche A6B5, è perfettamente giocabile. Vi racconto questo aneddoto. Una volta Karpov giocò contro, quindi Karpov, non mi ricordo il campione del mondo è stato come numero, però un campione del mondo. Ah, San Giorgio, infatti, ok. Che sarebbe E4 A6 D4 B5. Giocò quindi contro un GM che però era ubriaco e giocò A6B5. E alla fine vinse lui con A6B5. Potete trovare la partita se cercate la notazione con queste mosse tipo E4 A6 D4 B5. Secondo me la trovate. Non mi ricordo onestamente come ha vinto, ma ha vinto. Insomma, non ha tanto senso. L'idea può essere più che altro confondere e sviluppare l'alfiere non in fianchetto, perché il fianchetto è con il pedone mosso di solo una casella, ma mosso di due caselle, si chiama falange. Col pedone appunto in falange, con l'alfiere in falange, cioè in B7, provando a giocare sempre per il centro. Ehm, Però io qui vado a fare C4 perché l'idea è che comunque se prende attivo l'alfiere nel mentre questo pedone lo lascia isolato. È un'apertura che non si può giocare ovviamente con regolarità. Ehm, è un'apertura scorretta perché si può incorrere in delle varianti completamente perdenti. Ad esempio, già qui il mio avversario ha perso. Ehm, e vi chiedo di trovare la mossa. Vi chiedo qui, pensate un attimo, che mossa potrei giocare per guadagnare materiale o dare matto. Cioè un attacco doppio, in questo senso ha perso, perché ha perso un pezzo e per me perdere un pezzo significa appunto aver perso. Ehm, Anche se poi non è così, voglio spiegarvelo, però al mio livello... grande, ma qui c'è Donna B3, esatto, esatto. È grande il Perù. Ciao stellato. Eh, ehm, Comunque, incredibili queste coincidenze. Donna B3, ragazzi, sì, è la mossa vincente in ogni caso. Vi spiegavo che appunto, ma alfiere per F7 va bene perché guadagni un pedone, ma Donna B7 è proprio più, ehm, costringe molto di più perché in pratica lui o difende il pezzo o prende matto perché io sto attaccando qui e sto attaccando qui col doppio pezzo ed è matto. Cioè se lui si va a prendere 4 perde tutto, se no perde un pezzo come ha perso. Poi ci sono state volte che io ho visto una volta contro una famosa scacchista italiana è stata giocata è stata giocata questa linea e in pratica lei ha preso il pezzo subito, poi però ha perso. E lei CM, il suo avversario CM. Io qui lascio il pedone per poter scappare con la donna, quindi alla fine alfiere per F7 avrei preso il pedone e avrei dato un brutto posizionamento al suo re, però la mia idea è stata quella di... preferisco in F3, così questo lo posso ritirare in E2 su D5 nel caso. Vi dicevo che in pratica... eh, in... Ma mi ha lasciato la donna sotto. Vabbè, comunque in pratica, con la variante con alfiere per F7 avrei vinto un pedone, avrei guadagnato un pedone, mentre con donna B3 guadagno un pezzo, magari per due pedoni, però è un vantaggio più netto. Diciamo che qui è grande comunque Z. Me stesso è diventato follower, attenzione ragazzi. Incredibile.
Allora, perché rido? Perché qui intanto abbiamo il mio istruttore che si è connesso. You're gonna see me shine, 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 shine. Walking on beams of light, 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 light. Già, già, incredibile ragazzi, incredibile. E io e lui abbiamo creato una pagina, ma che appunto è il nome del canale, cioè dell'utente che si è appena iscritto. Poi appunto abbiamo interrotto, ma anche noi abbiamo fatto diverse streaming e quindi per questo mi fa ridere. Perché lui utilizza tutte le cose Chess Fortress, che è appunto la nostra pagina, ma così, cioè va a connettere, quindi mi appasso molto strano. Come l'altra volta, ragazzi, la cosa divertente è che si è connessa Mazza Chess, una si chiama Mazza Chess, e quindi c'è stato questo evento molto divertente. Comunque, ciao Artem in ogni caso, grazie a quelli che si sono iscritti, come ZT1i, episodio... Esatto, esatto, questo è un episodio crossover palesemente. Peccato che non c'è Nicco, se ci fosse stato Nicco connesso avrei citato Mr. Peanut Butter. Comunque, niente, per tornare alla partita ragazzi, quindi il discorso qual è? Che sacrificare un pezzo per prendere un pedone, ve la contestualizzo, eh, cioè qui... Alfiere per F7 prende materiale, prende un pedone. Alfiere per F7, re per F7, donna B3, E6, questo è cavallo C6, però in pratica, lasciando vedere ci sono problemi con la donna, che ha difficoltà a uscire, ad esempio queste case. C'è anche il pedone sotto, quindi il pedone lo riprende probabilmente. E poi comunque prendiamo molto meno materiale. Quindi meglio scegliere di prendere più materiale e giocare al donna B3 che appunto ha questo attacco doppio. Perché l'attacco doppio dovete capire che è una doppia minaccia in generale. E qui c'è una doppia minaccia. C'è la minaccia di andare a giocare con donna B3, andare a dare mattina F7 con la batteria e mangiarsi B7 che non è protetto. Quindi per queste aperture del genere, poi ok, lui non sapeva di star giocando con un maestro sotto falso nome, diciamo. Sotto falso, ecco, identità nascosta, mettiamola così. Però, insomma, è un'apertura che vi consiglio di giocare a 1 minuto o a 3 minuti. Così, se vi volete divertire, ci può stare ogni tanto tentarla. Anche io l'ho tentata e alcune volte l'ho vinta, ma il più delle volte contro giocatori buoni l'ho buscate di santa ragione. Quindi vi consiglio comunque di giocarla 1 o 3 minuti, ma non di più perché sennò le buscate anche voi. Però l'idea più forte che vi consiglio è questa di C4 perché vado un attimo sulla scacchiera. Perché in pratica bisogna rompere la struttura pedonale. E ve l'ho detto, questa può essere debole a lungo termine. In più attivate il vostro alfiere e c'è questa minaccia. Probabilmente per lui la mossa più forte poteva essere quella di giocare alfiere B7 subito. Perché se io prendo qui lui potrebbe prendere 4 o prendere qui e su presa prendere 4. Mentre se io vado via e vado a giocare su questa, alfiere B7 e gioco cavallo C3, mi può fare B4 che qui è vampi palle, perché appunto c'è una minaccia doppia c'è una minaccia E4 e il difensore di E4 viene attaccato. Un'altra idea qui infatti per il bianco probabilmente è giocare D5 e cercare di oscurare questo alfiere con questa struttura. Se vedete qui l'alfiere non gioca sul nulla. Cioè, come diceva un mio vecchio istruttore, batte su granito. Ciao Riccardo, buonasera. Stavo andando per mia figlia a scuola. Devo fare un saluto. Ah, sì, sì. Ciao Mara. Ciao. Grazie di seguirmi. Grazie del Bigger Boger.
Un piacere dedicare, poi se volete anche maglia autografata da me, da Artem, che ci sta seguendo, ciao Artem se ci stai seguendo ancora. Eh, quindi ciao Mara, grazie per seguirmi sempre, perché suppongo che mi seguirà sempre. Ehm, e d'altronde Mara suppongo sia poi comunque una ragazza gentile come te, The Bigger Burger. E detto questo, andiamo a fare another game, direi. Mi dispiace che mi aspettavo il pubblico di minchioni, ma penso che siamo tutti, vabbè no. Eh, vabbè, insomma, non ci sono alcuni, non ci sono alcuni miei amici, peccato, storia triste, storia triste. Allora, andiamo a fare nuova partita. E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!